Sott'alato finestra ci si minasti sciuri e dopo cinque mesi darofani sbocciarò su tutti i bianchi e rossi come un lato facciuzza, bettato se ne guzza come un liceo e tol ne guzza roce, ne guzza pet, runame, runame, navasatet, amore mio, gioio di larma, che l'uomo è coro e l'ufo con carma, sogno capace per te a soffrire, se tu non mi ame è meglio morire, se tu pezzito tu sei... ...a questo spettacolo che coinvolge tutti i bambini della scuola primaria di Mistretta. Voi sapete tutti che quest'anno è legge regionale, bisogna insegnare il dialetto nelle scuole. Ora al di là di tutto quello che ognuno di noi possa pensare in proposito lasciamo perdere, di certo sappiamo tutti che la lingua siciliana ha una sua dignità culturale. Grazie. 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 Chi c'è? Finirizzo! Oh, finirizzo di Dio! La facciamo! I miei tigliallusi! Io non si agite, ho perduto tutte le tue! Si, quando è in burda chiesta! Cazzo, casinthialusi! Non vedi che sto tenendo il pazzo lì c'è? Sara, ne potremo rassegnare qui stasera? No! Guarda, come? Ma il matrimonio? Eh, come andiamo a prendere per dare ai miei matri? Oh, parola che facciamo noi? Speravo con Alessio, ma sennò vanno a fare una città sana! Eh... Ma chi è che più sta facendo? E' buono, buono! Manco se avessero avuto il pane! Lo sapete che ve dico? Preparo l'uomo e prima che stiamo fermo ne dobbiamo il bracere! Poi stiamo, va! Andiamo a prendere il matrimonio! Sì, è morto! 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 E che mi conti, nonna? Eh... Ah, da sapere, fincherebbe di me! Che non è morto! Non ci non avevamo! Non c'erano tutti questi porcati di televisione! e non c'erano tutti. E' morto anche a questo! E' morto! E' morto! E' morto, non so! E' morto, non so! Non so! Noi, non so, non so! Non so! Ma tu, non so! il spirito l'incantismo e l'altro caro siente l'italiano con tante rocchie e ne dirigevano un po' non c'erano di scantare. Mizzica era vero nonno, e perché non gli conti un conto richesso? Si si no, ma conti un dillo. Eh? Ora voglio per chiarirlo, sapete se me la ricordo, vedo qua ci penso. Ah si, ma questo non è di spirito, si piglia e si racconta qua, una volta c'era l'ora. L'ora, la ronda sarà l'orreggio. Per riscolto e bineta, io mi la figlia. Per riscolto e bineta, mia figlia, per riscolto e bineta. L'orreggio, per riscolto e bineta. L'orreggio, per riscolto e bineta. il figlio, il figlio, il figlio, la figlia, il figlio, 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 il figlio Bevano i biscotti in Milano Accupovo la gengia Ci udiano le vidi Bevica, biscotti in Milica Perfuso, biscotti in Milano Perfuso, biscotti in Milano Ci udiano la gengia E non bisognava nulla Perfuso, biscotti in Milano Perfuso, biscotti in Milano Che bello nonno, speriamo che non torna la luce, che mi sta piacendo E dire una cosa nonno, invece lì di Tanno, come io qua Ah Tanno, si occupava fuori, tutti insieme Asciata, era come una camera di tutti i vicini della casa Ah che era bello Tanno, ma è paese Nonno, ma che fate su e me? Carano, mi stai contando con i miei cammini carosi Ah sì, ovviamente Dicea, Catanno, i vicini, gli uccavano fuori tutti insieme Asciata, era come una camera di tutti i vicini della casa Ah sì, là, quando faccia cauro I mamme, s'assettavano opera a scala E chiacchieravano un jarid Da fiorare, la cortegnavano E comattevano corna e collovavano coluna Eccolo, sempre ridere sul brutto viso risparlare i film Non ce l'hai luato, ma ancora che abbia più un ordine E' peccale tanto in tutto che sei altro E tu, ho visto l'interroga di quando l'altro parlano L'ho trovato male, ma ancora che siete tutta come una scopigetta vecchia Oh, che stavano reggiano Un vero che provvedono quello non è scorso Ah sì, reggiano Catanno, i papà Ragionavano un jarid Cos'era uomine E femmine, assettate nel scavuna Giacchieravano un jarid E qualche vota C'era qualcuno che sappia suonare a fisa almonica Oppure a mente, una galarone E si suonava e cantava tutto insieme Accusi C'era questo C'era questa C'era questa Amara non ti fa, tu ti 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 La, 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 la. La, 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 la. Una di testa ci, un'altra di mani Una di testa ci, una cuccola Giuri, giuri, giuri di culturato La purica mi lascia in giro d'oro Giuri, giuri, giuri di culturato La purica mi lascia in giro d'oro La, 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 la Grazie a tutti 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 e a tutti Grazie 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 a tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E a tutti Grazie a tutti E a tutti E a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti E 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 a tutti Grazie a tutti E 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 E' E' E a tutti E a tutti E' E' E a tutti E' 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 E'